Oh, amici, ma ben ritrovati al Garage della Bassa. Quanto tempo che volevo registrare i video e quanto tempo che non ci vediamo. Quindi finalmente siamo tornati qui, in realtà non al Garage della Bassa, ma sul divano della Bassa, perché oggi voglio finalmente fare un video che in realtà avrei voluto far uscire qualche giorno fa, esattamente il 3 marzo. Ora, chi di voi ha letto il post che ho pubblicato sul canale saprà già bene o male di ciò di cui parleremo in questo video. Per tutti gli altri invece vi do una spiegazione veloce. Il 3 settembre dell'anno scorso è stato pubblicato su questo canale il primo video del canale, quindi esattamente al 3 marzo sono passati 6 mesi di Bassa Garage. Questa cosa non può che farmi piacere, perché vuol dire che comunque il progetto sta andando avanti, ma soprattutto quello che mi fa piacere è vedere il risultato di questo progetto, perché comunque ha superato di gran lunga le mie aspettative. Quindi vi racconto un attimino quello che avevo in mente quando ho creato questo canale e vi racconto anche quello che è successo poi dopo nel corso del tempo in quest'arco di 6 mesi. Tanti di voi non sanno che io prima di questo canale ne ho avuti altri due, non uno, ma due canali. Sono canali che avevo aperto nel primissimo periodo del lockdown, quindi 2020, lockdown, cassa integrazione, un sacco di tempo libero, e quindi la scelta era tra spalmarsi la cervella contro il muro e diventare pazzi, oppure, come ho fatto io, cercare di aumentare le mie competenze, quindi non solo intrattenermi guardando serie, guardando quelle cose lì, però ho deciso di investire una buona parte del tempo per imparare a fare montaggio video. Era una cosa che volevo fare da tanto, però purtroppo non avevo il tempo con la vita molto frenetica che facevo prima. Quel periodo mi ha dato la possibilità di trovare il tempo necessario e ho fatto tanti esperimenti con questi canali, uno di musica e uno di videogiochi brutti, perché sì, i videogiochi brutti a me piacciono un sacco, mi fanno tanto ridere, canali che non hanno funzionato, non hanno fatto tanti iscritti, visualizzazioni, ok, ma che anche dopo essere stati chiusi, ho comunque tenuto i video da parte, ogni tanto me li riguardo, alcuni sono divertenti, mi hanno permesso di sperimentare tanto per quanto riguarda il montaggio video. Ho speso veramente, non sto scherzando, centinaia di ore nel montaggio video di tutti quei video lì. Avevo imparato anche il mixaggio audio, quindi ho aumentato tantissimo le mie competenze e infatti tanti oggi apprezzano il modo in cui vengono montati i video qua sul canale. Però effettivamente di video qui sul canale adesso a Bassa Garage ce ne sono pochi, quindi è strano pensare che uno che ha fatto così pochi video riesca comunque a montarli, mi permetto di dire, così bene, benino. Ecco, il motivo per cui so montarli è proprio questo, perché comunque prima di Bassa Garage c'erano centinaia di ore di esperienza. Ora, quello che mi aspettavo quando ho aperto questo canale era quello di mantenere una media. Per il primo anno volevo mantenere la media di un iscritto al giorno, quindi mi aspettavo nell'arco di un anno di raggiungere tra i 350 e i 400 iscritti circa. Beh, come potete vedere dal numerino che trovate qua sotto, le aspettative sono state di molto superate, perché proprio il 3 marzo, a 6 mesi esatti dalla nascita di questo canale, dalla pubblicazione del primo video su questo canale, si è iscritto il 450esimo membro del Bassa Garage. Quindi io vi ringrazio tantissimo per aver preso questa decisione, e se qualcuno di voi sta guardando questo video e ancora non è iscritto, fatelo, perché tanto è gratis e potete sempre cambiare idea. Ora, la domanda che chiunque fa il creator su YouTube dovrebbe farsi non è solo quanti iscritti sto facendo, ma da dove arrivano questi iscritti. Sono cose che voi non potete vedere, perché un utente su YouTube non può vedere certe cose specifiche di un canale YouTube, ma il creator può andare a leggere le analitiche per scoprire appunto anche tutti questi dettagli. E vi faccio vedere quello che vedo io. Questa è una classifica, letteralmente, lo so che non mette tanto bene a fuoco, però provateci, aguzzate un po' la vista. È una classifica di quelli che sono i video pubblicati qua sul canale e sono messi in ordine di quantità di iscritti che hanno fatto. E come potete notare, dai primi 4, quindi dalla top 4 al quinto posto in poi, c'è un distacco pazzesco nella quantità di iscritti. E in questa top 4 degli iscritti ho notato che 3 di questi video sono video tutorial. Quindi, volendo, tra virgolette, fare più iscritti, un creator dovrebbe concentrarsi sul fare quasi solo unicamente video tutorial. Una cosa che io ho deciso di non fare, perché voglio continuare comunque a fare video delle gare, però ho deciso anche di concentrarmi, per quanto riguarda il futuro di questo canale, sul fare qualcosa di più, cioè puntare un po' di più su questi tutorial. Quindi
Ditemi se ho fatto una buona pensata, ma pensavo non solo di segnarmi da parte tutte le richieste che mi fate su comparazioni, tutorial di questo, tutorial di quello, ma anche di creare una miniserie per chi si avvicina per la prima volta al mondo delle Mini 4VD chiamata Bassa Tutor. Non si tratta di una scuola, non mi ritengo un insegnante di nessun tipo, però l'obiettivo di questa serie sarebbe quella non di insegnare come si fanno le cose perfettamente, ma di spiegare a chi si è appena avvicinato a questo mondo e quindi ha poco materiale in casa e dovrebbe investire tantissimo denaro per poter raggiungere certi obiettivi, forse anche esagerati per alcune categorie, fare le cose in maniera semplice, con quello che si è in casa. Voglio fare un esempio stupidissimo. Se tutti noi sappiamo che rodare i motori è una cosa molto particolare, cioè ci sono delle tecniche dietro che permettono di avere il massimo risultato oppure un pessimo risultato, sappiamo anche che per raggiungere la perfezione, tra virgolette, nel rodaggio, bisogna investire un po', bisogna investire in alimentatori, bisogna investire in oli, bisogna investire tanto tempo, bisogna stare molto attenti perché sennò si finisce per buttare via un sacco di motori e fare danni. Ecco, purtroppo uno che si avvicina a questo mondo per la prima volta tutto questo materiale non ce l'ha. Quindi cosa vuol dire? Che non può rodare il motore? No! Esistono delle tecniche per rodare il motore in maniera efficace, per non fare danni, per non raggiungere quel risultato perfetto che si potrebbe raggiungere con tutto il materiale, per poter raggiungere un buon risultato e, ripeto ancora una volta, per non fare danni. Quindi spiegazioni semplici, poco materiale, un aiuto anche a livello economico, possiamo dire, per chi si avvicina a questo mondo per le prime volte e non vorrebbe rimanere indietro, perché si sa, ok, che mettere le macchinine in pista è divertente, ma è anche vero che comunque concorrere con gli altri e non essere il lentone è molto più divertente. Ci si diverte molto di più se si è tutti più o meno lì rispetto che se si è molto indietro rispetto agli altri. Fatemi sapere cosa ne pensate e adesso parliamo un po' di quello che sarà il futuro di questo canale. Ok, questa serie sarà un po' il futuro di questo canale, però si basa sul passato, mentre adesso questo futuro non si basa su nessun passato, perché è un grosso cambiamento che sta per arrivare nella vita mia e di mia moglie e che permetterà a questo canale di crescere in quantità, ma soprattutto in qualità dei contenuti e non vedo l'ora. Però purtroppo questo richiederà un piccolo sacrificio da parte mia e da parte vostra, ecco perché ve ne voglio parlare. Io e mia moglie stiamo cercando casa. Stiamo cercando casa non perché non ci piace questa, ma perché abbiamo il bisogno di allargarci. Anche mia moglie fa dei lavori a livello artistico, quindi avrebbe bisogno di una stanza che possa essere adibita, che almeno ci possiamo dividere come stanza, quindi almeno un trilocale, che possiamo dividerci in modo da avere un angolo per lei per i suoi lavori, un angolo per me per montare video e per registrare, quindi creare un piccolo studio che mi permetta di registrare, ma soprattutto che abbia un garage bello spazioso, perché il garage della Bassa vuole diventare un vero garage delle Mini 4VD, quindi ci servirà una pista. Oh, finalmente, guarda, non vedevo l'ora di dire questa cosa. Bassa Garage avrà una pista e lo so che può sembrare una cosa che dici vabbè, una pista, una pistina, no! Per quanto riguarda i contenuti di un canale, la pista è fondamentale. Cioè, immaginatevi quante cose potremmo fare. Una pista che possa essere reversibile, quindi con pochi smontaggi, con pochi cambiamenti nell'assemblaggio della pista, può diventare da una pista speed a una pista jump, ci permetterà di fare tantissimi video, sia sulla speed sia sulla jump, comparazioni di roller, comparazioni di ruote, gomme, un sacco di cose. Potremmo ritornare in open, quindi fare varie prove con una modifica in open oppure senza quella modifica in open, quale delle due funziona meglio, regolarci con i salti, saltare più dritto o che cosa rischia di far saltare storto una Mini. Ho in mente una marea di idee che però adesso purtroppo, non avendo una pista, non posso realizzare. Quindi questa cosa arriverà in futuro. Ho già avuto modo di parlare con un negozio, non vi specificherò di chi si tratta ancora perché non c'è niente di scritto, però mi hanno già, tra virgolette, promesso che mi daranno una mano per potermi procurare questa pista, anche perché sanno che comunque ne farò un buon utilizzo. Farò un buon utilizzo perché sarà per portare avanti il canale e portare dei bellissimi contenuti, soprattutto per voi. Purtroppo, come vi dicevo, questa cosa richiederà un piccolo sacrificio, perché come avete visto di recente, la mole di video appunto su questo canale è
è diminuita, ed è diminuita proprio perché stiamo cercando casa, e cercare casa, chi ha cambiato casa di recente lo sa, è una cosa che richiede tanto tempo. Alle volte avrei voluto anche registrare dei video, mi ero organizzato per fare in modo di avere un pomeriggio per andare a fare delle prove e registrare più video insieme, un po' come ho fatto da Toys in Fabula qualche tempo fa, che avevo registrato 3 video e 3 short in un solo pomeriggio e quindi avevo tantissimo materiale da poter portare sul canale. Ecco, immaginatevi che da un momento all'altro può chiamarvi l'agenzia immobiliare e dire: si può andare a vedere questa casa, bisogna andare quel giorno lì. E niente, salta tutto e quindi si va a vedere la casa e poi magari si conclude pure in un nulla di fatto. Può capitare, queste cose possono capitare, e si passa comunque anche tanto tempo a girare per le agenzie per vedere se c'è qualcosa di nuovo, a guardare per ore siti immobiliari per vedere se ci sono aggiornamenti o nuove case. Insomma, si sta perdendo davvero tantissimo tempo in questa ricerca e vi chiedo di aspettare. Aspettate pazientemente, perché comunque i contenuti arriveranno, torneranno, e ne torneranno molti di più e molto più belli, quindi forse vale anche la pena di aspettare. Niente, questo era tutto ciò di cui vi volevo parlare oggi. Ho blaterato anche abbastanza, vedo che il minutaggio è abbastanza alto, quindi cercherò di tagliare qua e là per risparmiare qualche minuto. Io spero che vi abbia fatto piacere rivedermi, stare con me, sentirmi blaterare davanti alla telecamera, e noi ci vediamo presto in un nuovo video qui sul canale. Arriverà presto perché sono stato ospite di un time attack dai sottofrutta. Purtroppo non ho potuto montarlo perché letteralmente il giorno dopo mi sono ammalato con un febbrone da cavallo e non c'è stato modo di mettersi davanti al computer, quindi arriverà presto anche quello. E intanto voi fatemi sapere qui sotto cosa pensate di tutto quello che ho detto o se avete delle nuove idee. Vi ringrazio per essere passati e noi ci troviamo sempre qui nel prossimo video al Garage della Bassa. Ciao!